Sant'Agata torna per le vie della città e i catanesi riportano alla luce tutte le iniziative legate alle festività agatine. Per l'occasione anche il mondo dello sport in prima linea. Dopo 2 anni di stop torna il trofeo Sant'Agata di calcio, giunto alla sua 23ª edizione. Al comunale di Nesima a sfidarsi e contendersi il trofeo sono state le compagini rappresentativa città di Catania, presieduta da Alfio Furnari e dall'instancabile Santo Muzio, Magistrati Catania, partecipanti storici, e All Star Sicilia di Luca Napoli alla prima partecipazione. Ma sono dei soggetti particolari, ognuno per il suo verso, e abbiamo delle differenze abbastanza notevoli, quali i magistrati, che comprendete sicuramente cosa voglio dire, la All Stars, che sono delle vecchie glorie con delle loro realtà ben precise, e alla fine ci siamo noi, rappresentativa città di Catania, che raggruppiamo dei poliziotti, carabinieri e consiglieri comunali e vigili urbani. Sicuramente una rinascita, e quindi speriamo che durerà ancora nel tempo questa manifestazione, perché è bellissima, ha dato sempre lustro allo sport catanese e poi ha dato anche un contributo, perché è nato come un contributo di beneficenza, a scopo di beneficenza. Questa manifestazione l'abbiamo sempre fatta e speriamo di continuarla a fare ancora. Il messaggio che quest'oggi portate qui sul campo di Nesima? Il messaggio è di essere tutti uniti nella città di Catania, di sperare sempre nel meglio. Ma lo scopo essenziale è proprio quello, l'intento voluto è anche questo, perché tra l'altro è anche vero che Sant'Agata con la sua festa unisce tutti, e quindi anche lo sport, e quindi lo sport onora la festa di Sant'Agata. Presente per l'occasione anche Ezio Raciti, allenatore in Serie C del Messina, che sta ottenendo ottimi risultati dopo un inizio di campionato sottotono. Devo dire che avrei preferito essere in campo, ma i miei acciacchi fisici non me lo permettono. Ma in ogni caso ci tenevo ad essere presente, perché lo scopo è importante, ed è importante appunto che si muova qualcosa attorno alla città di Catania per poter ripartire dopo 2 anni tremendi. E finalmente quest'anno possiamo riavere la nostra Sant'Agata in giro per le strade, e credo che tutta la città la sta aspettando con ansia. Ad aggiudicarsi la vittoria finale, quindi il trofeo, sono stati i magistrati, che sotto la guida tecnica del dottor Ignazio Fonso hanno avuto la meglio sugli avversari dell'All Star Sicilia ai calci di rigore. Questa sarebbe la 23ª edizione, sarebbe stata la 25ª, quindi avremmo festeggiato le nozze d'argento se non ci fosse stato negli ultimi 2 anni l'interruzione per pandemia. In questo contesto si inseriscono anche queste manifestazioni, che hanno sempre avuto un loro significato. Nel nostro caso, negli anni passati, al trofeo si è accompagnata un'attività di beneficenza che ci ha sempre visti, come dire, in prima linea nel dare il nostro piccolo contributo. Vediamo se si riuscirà anche quest'anno, e dopodiché siamo qua anche così per passare un pomeriggio un po' freddo, ma di sport. Per noi è la prima edizione, quindi, come ho già detto più volte in questi giorni, è una grandissima soddisfazione poter prendere parte a questo trofeo Sant'Agata, quindi speriamo di portare a casa il risultato, perché i miei ragazzi sanno quanto ci teniamo a, perlomeno, a fare bene sul campo. Poi a livello sociale siamo abbastanza rodati nel favorire realtà benefiche che hanno bisogno. Il triangolare è iniziato con la sfida tra All Star Sicilia e rappresentativa città di Catania, terminata 1-0. Nella seconda gara i magistrati a loro volta hanno battuto con un secco 3-0, gol di Stefano e doppietta di Dario Bonanno, la rappresentativa città di Catania, capeggiata dall'ex assessore Sergio Parisi. La terza e decisiva partita è stata vinta ai calci di rigore dai magistrati contro All Stars. I tempi regolamentari, pur con un predominio tecnico e tattico della squadra dei Togati, si erano conclusi sullo 0-0. A deciderla dal dischetto sono stati Alessandro Genovese, Andrea Di Stefano, Dario Bonanno, Carmelo Munzone ed Emanuele Vadalà.